sconosciuta che da 5.000 anni sostiene sul suo petto il peso delle bocche di tutti gli imperi del mondo. A lei, quando le tolsero la corona regale e la deportarono lontano, lasciandole il solo nome di Ecuba o di Isabella. A lei, quando violarono la verginità del suo utero profetizzante la follia degli uomini, come Cassandra o una qualsiasi donna del Salento, perché posseduta dalle sue stesse catene. E a lei, sempre negra e schiava come un'africana, perché bruciata dal sole dei campi, dove solo il suo sudore ha resuscitato ogni anno il ritorno del grano. A lei, quando le uccisero il figlio in guerra o sulla croce, per soddisfare solo alla gloria del padre. Ancora a lei, quando fu rapita dai turchi e venne portata al serraglio per saziare la libidine del gran signore, ugualmente a Roma o Parigi, dove lo stesso luogo più civilmente era detto bordello. Sempre alla stessa, che nei secoli passati tentava di guarire i suoi mali con le erbe mediche dell'incantesimo. E allora il santo uffizio la bruciò viva per un milione di volte, dopo averla torturata con la frattura di tutte le sue ossa. E sempre a lei, che oggi vive a Casatori di Salerno o in un altro paese contadino, dove come bracciante agricola si leva alle 5 del mattino e si ritira alle 7 di sera per il rame di una moneta bucata. E interrogata sul perché non si rivolge ai sindacati, risponde che non può, altrimenti perde anche l'usura di quel poco metallo già così logorato. E infine a lei, costretta a lasciare le campagne, oggi vive a Napoli, in via Petrarca o in via Manzoni. Qui fa la cameriera, guadagnando i soli cocci delle sue lunghe giornate. Talvolta la figlia della sua signora, travestita da rivoluzionaria, le dice: Maria, pulisci le mie scarpe. E lei obbedisce, perché l'altra non sa che sempre e solo lei è la Madonna. Che su sentì non ho una razza,
No mister, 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 scalza un pe. Mister, mister, scalza un pe. Mamma scavo, tu che marrucchi di nira finché qua è clandestino. Vado una di una fravata tu, ammutuna tutta sulla stessa tu. Ma il terreno io, mo son braccia a pe. Maronna nera, ho chiesto sentire, non ho una razza, non mister, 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 scalza un pe, mister, mister, scalza un pe. Maronna nera, maronna nera, prianna, tu sono un equisto d'ombo, prianna, prianna, sulla mai su, prianna, prianna. Brianna, Brianna, sulla mai su. Brianna, Brianna, sulla mai su. Com'è che non piangi?
Non puoi. Sei forse muto, meglio sarebbe. Saresti al sicuro. Si dà troppa importanza alle parole. Succede che costringono all'esilio, alle prigioni. Mi fa paura che non piangi, figlio. Le voci dei pastori stanno cercando l'alba. Fuori c'è una città che si chiama Betlemme, casa di pane. Tu sei nato qui, su una terra fornaia. Tu sei pasta cresciuta in me senza lievito buono. Ti tocco e porto al naso il tuo profumo di pane della festa, quello che si porta al tempio e si offre. Si offre. Ma che sto dicendo? Si offre, ma perché? E perché, figlio, nasci proprio qui in casa di pane? E perché dobbiamo chiamarti Yeshu? Che cosa mi è uscito di bocca? Pane, offerta. Non sia mai, no? Tu non sei pane. Tu sei uno dei tanti marmocchi che spuntano al mondo, uno degli innumerevoli che nemmeno si contano e brulicano sulla faccia della terra. Tu non sei niente di speciale. Sei un piccolo ebreo senza importanza che non deve dimostrare niente, non deve fare altro che vivere, lavorare, sposarsi e avere il necessario. Signore del mondo, ascolta la preghiera della tua serva che adesso è una madre. Quando nasce un bambino, la famiglia si augura che diventi qualcuno, intelligente, si distingua dagli altri. Fa che non sia così. Lo chiamo Yeshu come vuoi tu, ma non lo reclamare per qualche tua missione. Fa che sia un cucciolo qualunque, anche un poco stupido, svogliato, senza studio, un figlio che si mette a bottega da suo padre, impara il mestiere, lo prosegue. Noi penseremo a trovargli una moglie. Lui mi metterà sulle ginocchia una squadra di figli. Signore del mondo, fa che abbia difetti. Non si occupi di politica. Vada d'accordo con tutti quelli che verranno a fare i padroni a casa nostra. Fa che questo bambino sia nessuno nella tua storia. Fa che non sia bello, non susciti invidie. Fa che sia un uomo semplice, contento di esserlo e che si arrabbi soltanto con le mosche. Sia nessuno, sia per te un progetto accantonato, uno dei tuoi tanti pensieri usciti di memoria. Promettimi che non lo sedurrai nei suoi 20 anni. Nei 20 anni è un sollievo ardere per un'idea. Non sia quello il tempo del suo richiamo, non sia prima dei 30, prima che sia uomo compiuto. Allora, se sarà ancora ferma la tua volontà che me l'ha messo in grembo, te lo offrirò io stessa. Lo chiamerò ad agire, lo prometto. Ma non nel mezzo di una mischia, di una guerra. Stanotte, al lume di una stella viaggiante, ho la vista dei ciechi. Tocco il suo corpo in punta di dita e lo vedo a una festa di nozze. Non è lui che si sposa, noi siamo solo invitati. Lui è un uomo, è già nei 30 anni. E io gli chiedo qualcosa e lui mi guarda, arrossisce confuso, non vuole, poi obbedisce. Non lo so che cosa gli ho chiesto, né che cosa fa lui per risposta. So che te lo consegno quel giorno. Non ti dico così sia, dico non sia prima di così. Ti ho promesso, promettimi, ti ho obbedito, esaudisci. Solo l'immagine di un'agonia, sai che alla
piango di lui ciò che mi è tolto, le braccia manca, la fronte, il volto, ogni sua vita che vive ancora, che vedo spegnersi ora per ora, figlio nel sangue, figlio nel cuore, e chi ti chiama? Nostro Signore, nella fatica del tuo sorriso cerco un ritaglio di paradiso. Per me sei figlio, vita morente, ti porto cieco questo mio vento. Senza
quando in cielo non c'è l'il, non fa quello che ha da fa. O signori, in una cella scura, scura, o fanzana. Voi sono tanate e dice, fa venire San Pietro qua. E San Pietro mi guarisce. Ne, signor, che novità. Dinda cella scura scura, Nangiulilla sta inserrata, mietta mille pane acqua perché ha fatto un peccato. E San Pietro cala capo e risponde, sì signor, risce via, ma state attenta, ha da sta 24 ore. Nangiulilla era la dinda, fa sentire tanta la mente. Ne, signor, risce San Pietro, questa volta non fa niente. Non signora, così voglia, state zitta, risce via, sino ognuno se ne piglia. Baravisa, un mannino. E San Pietro a volte spalla, da una cella scura scura, l'angiolilla chiagna e sbatte, ricevettesse paura. Ma Maronna, quando ognuna sta dormendo a sua nachina, ha nascose tutto quanto, va e la porta e mandarina. Gente casu, mi aspetta se occhi sbruignati, la botte che ammassa, t'arrosti a me, t'avevo, spiegherà, con un pezzo che sa, spiegherà, sa c'è tutto va, spiegherà, con un pezzo che sa, spiegherà. Thank you.
già lo accompagnava, si già lo accompagnava. Parlassi le lingue degli uomini e degli angeli, ma non avessi la carità,
sono come un bronzo che risuona o un cembalo che tintinna. E se avessi il dono della profezia e conoscessi tutti i misteri e tutta la scienza e possedessi la pienezza della fede così da trasportare le montagne, ma non avessi la carità, non sono nulla. E se anche distribuissi tutte le mie sostanze e dessi il mio corpo per essere bruciato, ma non avessi la carità, niente mi giova. La carità è paziente, è benigna la carità, non è invidiosa la carità, non si vanta, non si gonfia, non manca di rispetto, non cerca il suo interesse, non si adira, non tiene conto del male ricevuto, non gode dell'ingiustizia, ma si compiace della verità. Tutto copre, tutto crede, tutto spera, tutto sopporta. La carità non avrà mai fine. Rabbi,
te ne vai, Maria, fra l'altra gente che si raccoglie intorno al tuo passare, sia per gli sguardi che non fanno male nella stagione di essere madre. Sai che fra un'ora forse piangerai, poi la tua mano nasconderà un sorriso. Gioia e dolore hanno il confine incerto nella stagione che illumina il viso. Ave Maria, adesso che sei donna, ave alle donne come te, Maria. Femmine un giorno per un nuovo amore, povero o ricco, umile o messia. Femmine un giorno e poi madri per sempre, nella stagione che stagioni non sente. Se facendo pace.
Thank you.
Grazie mille, voglio sinceramente veramente un grandissimo abbraccio al vostro sindaco, che è un uomo speciale, un amico carissimo, che è Gerardo. Grazie, grazie. Ho conosciuto Gerardo nel lontano 2017, ti ricordi, da tua sorella, in agriturismo, che io ero lì a Rocca San Felice per la seconda edizione di Irpinia Terra di Mezzo e andai a trascorrere qualche giorno perché non stavo tanto bene con la salute, quindi andai in questo posto meraviglioso e ho conosciuto Gerardo e poi ci siamo ritrovati e rincontrati. Grazie. Grazie a tutti voi, ma soprattutto un grande grazie a Fiorenza Calogero, che è veramente una grande artista che ci ha condotto in questa atmosfera magica attraverso un viaggio in cui si sono mescolate la tradizione, diciamo, orale, la cultura popolare e anche un po' qualche autore contemporaneo. Per noi è stato veramente un onore averti qui, so che vuoi bene Santo Stefano, grazie al tuo magnifico gruppo, quando volete Santo Stefano è la vostra casa. E permettimi, prima di salutare tutti, di ringraziare Don Antonio, che ci ho ospitato ancora una volta nella chiesa. Grazie per la cosa. La vogliamo fare la tamburriata? In chiesa. Però le tamburriate si fanno in piedi, non da seduti. Tre fronne e tre ciura non so cingarosa. Nel 2016 un grande artista ha scritto per me un disco dal titolo Non tardare sole e con questo brano si è immaginato il giorno in cui è nata la tamburriata. Dai un atto menato, una scelta da buffiare, sarà di raga fa, mele e castagne, uno, due, tre, quattro, che le fate fa. E a tamburriati, c'è il bello, capito?
aria di scure e tutto quanto è da nisci chi te la maturina e chi lasciù s'andavo su una città di qua s'andavo in ferita la cena bucata e cantare a ballare e a ballare e cantare tre fronte e tre giure su cinque rosa tre fronte e tre giure su cinque rosa tre fronte e tre giure su cinque rosa tre fronte e tre giure su cinque rosa. Grazie per l'ospitalità, grazie Santo Stefano. Alla prossima.